Salve a tutti ragazzi, questa qua è la seconda parte dello slime telepatico con mia mamma. Allora, noi abbiamo avuto dei problemi col telefono perché esattamente è un po' vecchiotto il telefono e quindi adesso abbiamo realizzato i nostri slime che li avevamo già finiti e adesso vi faremo sentire un po' di ASMR e bocking e poi vi diremo gli ingredienti che abbiamo usato. Vediamo se il nostro slime è venuto telepatico, ma non penso perché esattamente non è uguale. Quindi togliamolo dalla nostra scatolina. Inizio io per il bocking. Sì. Ma tu non fai rumore. Questo è il bocking. Ok. ASMR non ne fate. Vabbè, comunque questo qua è il mio slime, faccio anche la presentazione. Questo qua è il mio slime. Adesso tocca quello di mia mamma. Faccio un po' di Aspetta. Fai bocking? Si fa così, mamma, non si fa così. Se no non vieni, fai. Devi tenerlo un po' così. Vai. Ok, fai ASMR. Ok. Gli ingredienti che hai usato tu? Allora, gli ingredienti che ho usato io sono la neve finta, poi i glitter, Sì. e le perline, quelle lì azzurre, che Sì. mia mamma perde, poi la colla, questa qua colorata, e basta. Ok. Tu? Io invece ho usato la schiuma da barba, queste perline blu, la black mask e un colorante viola. No, non è proprio un viola, è un marroncino con mischiato un po'. E gli è venuto questo color cacata. Sì. Eccolo qua. E perde un sacco di perline perché Sì. ha messo un sacco di bicarbonato. E vabbè. Ok. Ok, allora questa qua, scusatemi, è la seconda parte e noi ci rivediamo esattamente in un prossimo video. Iscrivetemi a altri challenge da fare con mia mamma. E spero che questo video vi sia piaciuto. Lasciate tanti pollicioni in su e scrivete chi è che ha vinto. Prima di fare la presentazione. È duro il tuo. Ok, questa qua è la presentazione di una cacchetta. Questa qua è una presentazione di uno slime molto famoso. Ok, noi ci rivediamo nel prossimo video. Ciao! Ciao.